Ed eccoci qua, amici telespettatori, si continua naturalmente con la rubrica dei cuori solitari. Questa sera abbiamo un altro ragazzo, sempre di Marsala, che è in cerca dell'anima gemella. Ciao. Ciao. Ti chiami tu? Adriano. Adriano, quanti anni c'hai? 18. 18, e sei di Marsala? Sì. Allora Adriano, tu praticamente sei in cerca della ragazza ideale. Sì. Da quanto tempo è che sei single? Da 3 mesi. Da 3 mesi. E come mai ti sei lasciato? No, mi sono lasciato perché sono successe delle Discussioni, incompatibilità di carattere. Sai come in un rapporto ci sono sempre delle discussioni. Delle piccole liti, cose, quindi Infatti. c'è quando finisce bene, si c'è fa quando pace, finisce e c'è male. quando finisce male. Purtroppo è così, Purtroppo, la sì. vita è questa. Va bene. Adriano, dimmi, a che genere di donna sei interessato? Parliamo intanto dell'aspetto fisico. Sì, insomma, intanto che sia mora, occhi castani, snella, che abbia un carattere dolce, sincero. Sì. Perché a me conta questo nelle ragazze, non solo la bellezza ma anche il carattere. Penso che sia la prima cosa. Sì, sì, infatti. Certo. Abbiamo detto ti piacciono quelle more? Sì, More con occhi scuri. sì, occhi castani, sì. Va bene. Aspetto fisico abbiamo detto la vuoi snella? Sì, Le snella. ragazze in carne ti piacciono, no? No, non No, tanto. non tanto. Va bene. Che genere di hobby hai tu? Hobby, vado in palestra. Vai in palestra? Poi? Poi Ascolti musica? Sì, ascolto Che genere di musica ascolti? House, pop, Napoli anche. Mhm. Qualunque genere, diciamo. La sera come passi il tempo? Con gli amici oppure sto a casa o vado a mangiare una pizza così. Cioè, Ti piace goderti la vita, tranquillo? Non sei praticamente un tipo che si sta rintanato a casa? E No, quindi- no, non ti piace? Non mi piace questo? stare a casa. Ti piace girare, andare per la Sì, città? divertirmi, sì. Andare in discoteca magari? Stare con gli amici, sì. Sì. Ascoltami, che cos'è praticamente che tu non puoi vedere in una donna? Non puoi assolutamente Il fatto sopportare? che debbono avere sempre ragione su tutto, questo. Sì. Cioè loro praticamente non sopporti quando capita Devono magari avere una ragione. ragazza che vuole per forza avere ragione Sì. su un determinato tipo di discorso. Certo. Ah. No, Mentre la cosa che ti affascina in una donna qual è? il fatto come il modo come mi guarda, Ah sì? il modo di parlare, Sì. questo. Esatto, è una bella cosa. Ti piace la donna che si cura? Certo. Sì. Non ti piace la ragazza acqua e sapone? Cioè No. semplice. Ce la vuoi tu Vabbè. che si cura? Che si veste bene, magari che si trucca? Certo. Eh? Poi la ragazza si vede senza rossetto e trucco, cioè, non è che- certo. Infatti. Logico. Va bene, noi abbiamo detto che tu sei di Marsala, hai Sì. 18 anni, a 3 mesi che sei single. Sì, certo. Va bene, e tu lavori? Sì. Sì. Barista. Barista. Sei motorizzato? Ti puoi spostare? Sì, sì, mi Quindi posso spostare problemi per andare in giro tranquillamente, sì. con la tua ragazza non ce n'è, giusto? No, nessun problema. Mhm. Va bene, ok, amiche telespettatrici, avete conosciuto Adriano, 18 anni di Marsala, che è in cerca di una sua ragazza ideale. Per tutte quelle di voi che vorranno contattarlo non potranno fare altro che chiamarlo Io sono qui. al suo numero telefonico che state vedendo in sovraimpressione. Adriano è qui, si vuole sistemare, si vuole mettere la testa a posto per una relazione seria. Allora Adriano, dimmi, in questo momento ci sono le donne che ti staranno guardando per decidere se chiamarti oppure no. Vuoi dare un messaggio particolare a loro che in questo momento ti stanno guardando? Mi chiamo Adriano, sarei disposto a cercare una ragazza che mi sappia amare, che mi sappia comprendere e che mi stia sempre vicino. Perfetto, bel messaggio. Allora ripeto, amiche telespettatrici, telefonate al suo numero telefonico che state vedendo in sovraimpressione. Adriano è qui che sta aspettando perché si vuole sistemare. Questo è tutto per la rubrica dei cuori solitari. Alberto vi saluta e vi saluta naturalmente. Adriano. Ciao! Oh yeah!